Ciao, benvenuto. Oggi secondo giro dopo il lungo periodo di pausa. Siamo a Sella Nevea. Oggi iniziamo a andare un po' più in alto. La nostra meta, il nostro obiettivo è il Passo degli Scalini e vediamo, quella è l'idea. Ci sono un po' di nuvole di passaggio e quindi intanto raggiungeremo Casere Craniedul. Dovrebbe essere circa un'oretta su misto tra strada forestale e sentiero. Poi lì vediamo se ci sono ancora nuvole, perché poi anche al pomeriggio mettono qualche temporale, quindi quando saremo lì valuteremo la situazione o proseguiremo verso appunto Passo degli Scalini, quindi si arriva a circa un 2000 metri, e altrimenti deviamo verso sinistra e andiamo verso l'altopiano del Montasio. Ci facciamo un giretto, il classico giro delle Malghe sull'altopiano, e torniamo alla macchina. Come puoi vedere qui dietro alle mie spalle il canyon è ancora bello carico di neve, mentre ovviamente i versanti a sud sono sicuramente più puliti. Forse troveremo magari qualche lingua di neve, ma da questa parte ormai dovrebbe essere quasi del tutto sciolta. Quindi adesso camminiamo così circa un'oretta e poi noi ci risentiamo quando siamo a Casere Craniedul. A dopo! Dopo 50 minuti circa siamo arrivati. Queste sono Casere Craniedul. Per un paio di anni è stato aperto, si poteva anche dormire, dopo che avevano ristrutturato un po' le strutture. Poi è stato chiuso e dall'anno scorso due ragazzi sono tornati a gestire solo per quanto riguarda la parte ristorativa, diciamo. C'era un piccolo tipo agriturismo, facevano un paio di cose da mangiare, e poi quest'anno, sì, adesso con questa situazione non lo so, ma penso che punteranno a riaprire e anche a migliorare un po' il servizio. L'anno scorso era tipo una specie di prova per vedere se poteva andare. Eventualmente, se ti può interessare, cerca su Facebook Malga Craniedul e c'è la pagina dove puoi eventualmente anche contattare, immagino, i due ragazzi qua che gestiscono. Queste sono le strutture. Qua credo ci sia ancora la stalla ristrutturata, mentre penso le camere e anche la zona, diciamo, dove si mangia, penso sia in questa struttura. Poi c'è anche questa qui, e diciamo punto di forza di Malga Craniedul è sicuramente la vista su tutto il lato a nord qui della catena del Canin, e poi Monte Rombon e la dorsale verso la Slovenia.
Siamo arrivati al Passo degli Scalini dopo circa un'ora e mezza dalle caserme Creniedul. Il sentiero è abbastanza semplice, alterna il primo tratto nel bosco, poi si esce sulle praterie alpine. Ci sono un paio di strappetti coperti da una serie di tornanti e il sentiero non ha mai una forte pendenza, in quanto comunque era una vecchia mulattiera. Cioè ripercorre i passi di una vecchia mulattiera di guerra che arrivava per l'appunto qui al Passo degli Scalini e poi proseguiva verso il rifugio Corsi, che adesso è chiuso, però che al tempo di guerra era una casermetta. Purtroppo il rifugio Corsi è chiuso già da un paio di anni, c'è un progetto per ristrutturarlo, c'è anche già proprio il progetto, però più di quello, almeno le notizie che conosco adesso sono queste, cioè c'è un progetto, si pensa di ristrutturarlo, riaprirlo, però per ora è tutto fermo. Peccato, perché è davvero in una superposizione ed è un punto di appoggio per tutti i giri che si possono fare nel gruppo dello Yoff Fuart. Da qui, dal Passo degli Scalini, anche da qui si gode di una bellissima vista sempre sul Canin, se no dall'altra parte dietro verso lo Yoff Fuart. Si può fare anche un giro ad anello, per cui arrivati qui al Passo degli Scalini si scende nell'altra valle e si torna a Sella Nevea passando per Malga Grantar. Il problema è che adesso c'è ancora molta neve, soprattutto sul primo tratto dove è estremamente ripido, quindi a meno di non avere ramponi e piccozza non si può proseguire. Difatti noi la meta di oggi era questa e adesso torneremo per il sentiero che abbiamo percorso all'andata. Purtroppo il tempo sta cambiando, adesso oltre alle nuvole che si formano per l'umidità che risale dalla valle, stanno arrivando anche dei nuvoloni da dietro il Canin. Purtroppo nel pomeriggio avevano messo la probabilità di qualche temporale, qualche pioggia, e adesso siamo già all'1:30 e probabilmente il tempo inizia un po' a cambiare, quindi adesso ci siamo mangiati i nostri panini e ripartiamo. Siamo tornati sulla strada, abbiamo completato il percorso sul sentiero, adesso ci mancano gli ultimi metri qui sulla strada forestale. Il tempo è peggiorato, è molto più nuvoloso e adesso anche cade qualche goccia di pioggia, ma insomma contiamo di farcela in tempo prima di prendere un eventuale acquazzone. Tra l'altro spero proprio che non piova, perché adesso, una volta che arriviamo alla macchina, scendiamo da Sella Nevea verso Chiusaforte, e quando finiscono i tornanti vorrei fermarmi. C'è il fontanone di Goriuda, una bella cascata che ovviamente adesso è ingrossata dalle piogge degli altri giorni e dallo scioglimento della neve, ed è davvero uno spettacolo e sono un bel po' di anni che ci voglio andare, però ogni volta che ci passo dopo non mi fermo mai. Oggi era programmato e ovviamente il tempo si mette di traverso, quindi non so, adesso arriviamo. Spero davvero di riuscire ad andarci. Come ti dicevo prima, il tratto di strada che abbiamo fatto oggi fino a Caserme Creniedul è un tratto del Giro delle Malghe del Montasio, dove si lascia la macchina o a Sella Nevea oppure sopra sull'altopiano del Montasio. Si raggiunge Caserme Creniedul, poi si va verso le Malghe del Montasio. Si può fare in senso orario o antiorario, lo si può fare in bici d'estate a piedi,
oppure d'inverno con le ciaspole o con gli sci. Poi noi da Malga Creniedul invece non siamo andati verso i piani del Montasio, ma siamo andati verso il vecchio rifugio corsi e il passo degli Scalini. Oggi alla fine ci siamo fatti andata e ritorno sullo stesso percorso ed è comunque un bel giro. Si sta un'oretta, poco meno di un'ora per Malga Creniedul e poi un'altra ora e mezza fino al passo degli Scalini. Si ha comunque un bel panorama mentre si va e anche al passo degli Scalini, quindi è comunque un bel giro anche solo fino lì, un po' più semplice degli altri che si possono fare, ma comunque molto remunerativo. Allora non ci resta che fare gli ultimi metri sulla strada. Io spero che questo video ti sia piaciuto. Lasciami un commento, sotto in descrizione troverai tutte le informazioni disponibili sul giro e sugli altri giri della zona. Io davvero ti ringrazio per avermi seguito, ti saluto e ci vediamo nel prossimo video. Ciao, a presto!